Lasciamo Ponte Chianale sotto una pioggia battente e l'Alta Val Varaita. Nella discesa a valle ci fermeremo in alcuni posti, tipo oggi a Casteldelfino, è un posto che forse ho visitato da piccola, cioè ci sono stata da piccola ma non ho nessun ricordo e quindi avevamo piacere di fermarci. Sulla strada, ecco, non abbiamo visto subito l'entrata del parcheggio, quindi abbiamo fatto una piccola inversione a U dove si poteva e stiamo entrando in questo parcheggio dove ogni tanto vedo dei camper per visitare il centro del paese. È semplicemente un parcheggio, comunque comodo, vicino al centro, non c'è nessun servizio, è gratuito. Qua c'era una casa vacanza, forse ancora prima era una caserma, perché la conformazione mi sembra più o meno quella, caserme, casermette, cose del genere. Poi trasformato in casa vacanza e ora tutto abbandonato. Allora, ci siamo fermati in questo parcheggio perché volevo vedere il budellino di questo paesino che si chiama Casteldelfino. Ma che rime ho fatto! Meno male che ho questo fantastico ombrellino pagato 3 euro a Berlino nel lontano 2014. Dai, fate un giretto così io vado a farmi un giro nel buio. Ci sono molte case vacanze, probabilmente tipo colonie, hotel o ristoranti veramente abbandonati già da anni. Diciamo che chi resiste prova comunque a dare un qualche cosa in più ai turisti che vengono. Tipo ad esempio questa iniziativa estiva con tutti i negozi tipici di prodotti anche locali. Che belle queste fontane. Io adoro le fontane. Sentivo un odore di lavanda, infatti. Ormai è sfiorita, secca, però c'è un odore fortissimo, buono. No, che carino qua. Il clima è davvero accogliente, è un po' fine anni 70, inizio anni 80, ecco, si sente un po' quell'atmosfera d'altri tempi. Mi piace molto.
quanto è bella questa piazzetta col calciobalilla, i libri da leggere, da colorare, giochi semplici. Bellissimo. Parecchi camper vedo che passano. Io anche ignoravo un po' Casteldelfino, ma veramente un centro carino e poi veramente da premiare lo sforzo di chi ci vive e di chi ci lavora d'estate, perché d'inverno penso che non ci sia nulla di che, ma d'estate vale la pena fermarsi qua. Oltretutto c'è un parcheggio qui dove ci siamo fermati noi. Non c'è nessun divieto, ho visto in altre occasioni altri camper. Anche con la neve d'inverno secondo me non è male però. Vediamo se Luca si è addormentato. No, è vivo, è sveglio. Visita al Museo in plein air Santi del Popolo. E vista la pioggia ci siamo avvicinati col camper a questo museo che abbiamo sempre visto passando di qua e non ho mai capito esattamente cosa fosse. E niente, è la rappresentazione dei santi, diciamo, più famosi del popolo, quelli più vicini alle persone, da una parte, dall'altra si può ammirare la fauna locale, quindi anche per i bambini così è molto carino vedere la rappresentazione di queste statue con le varie descrizioni. È in plein air, credevo fosse una cosa un po' più da campeggiatori, invece è semplicemente perché è un museo all'aperto. Io la mia mente quando le prime volte passavo di qua dicevo ma non so, magari un museo in plein air, vedevo questa struttura da fuori, credevo fosse una cosa campeggistica, si dice? Riprendiamo il camper, scendiamo sempre più a valle e cerchiamo un posto dove mangiare. Mi sarebbe piaciuto fare un giro, mi piacerebbe fare un giro a San Peire dove affittavano casa i miei nonni, dove io stavo d'estate da piccola. Vediamo se troviamo un parcheggio lì, se si può parcheggiare, ecco, non abbiamo mai fatto caso a questa cosa, ora ci proviamo.
Siamo fermi a Sampeire. Luca è andato in farmacia a comprare, vedere se hanno un collirio per gli occhi, perché abbiamo tra lenti a contatto, allergie, abbiamo sempre un po' di problemi. Sampeire è un posto che io conosco perché venivo da bambina con i miei nonni, proprio in queste case qua, affittavano la casa tutta l'estate. E niente, c'è una piazza, tutto un paese sì di montagna ma molto restaurato, ecco. E comunque carino, io ho dei bei ricordi qua. Penso che mangeremo qua. Questo è un parcheggio dove è vietato dormire di notte, infatti è vietato dalle 20 alle 7 del mattino. Nessun divieto per il parcheggio diurno, diciamo, quindi potete parcheggiare e farvi un giro in paese, che comunque non è male. Ora vediamo se ci facciamo anche noi 2 passi, se Luca risolve il problema agli occhi, che io giù da queste strade il camper eviterei anche di guidarlo. E niente, piovigina, nulla di tutto quello che avevano dato come tempesta mega nucleare, di acqua, bombe d'acqua, grandine e catastrofi di ogni tipo avevano predetto, invece niente, insomma sono 2 gocce d'acqua, ecco. Mentre Luca si dà il collirio e si riprende un attimo, io ne approfitto per fare un giro in questo paesino che adoro. È più o meno un po' tutto come tanti anni fa. Bello. Inoltre qua non si può dormire, ma nel prossimo video, ancora più a valle, vi faremo vedere 2 aree soste, tra l'altro molto economiche, molto carine, dove poter dormire, sostare o semplicemente anche spezzare il viaggio. Torniamo al parcheggio dove mangeremo qualcosa. Proprio qua c'è l'ufficio turistico e niente, questo qua è il parcheggino dove ci siamo solo noi come camper, però sappiate che di giorno potete sostare e farvi un giro a Sampeire, che è veramente carina. I mercatini di Sampeire ce li siamo persi. Ah no, anche domenica 27 agosto, oggi. Probabilmente li hanno sospesi a causa del maltempo. Orecchiette al pesto, molto fusion. E niente, sentivamo odorini di ragù, ma più che altro arrivavano dalle finestre aperte delle case a Sampeire.
e comunque avevamo il nostro pesto da far fuori e, e niente, buon appetito. Altrettante, grazie. È uscito anche il sole. Lasciamo San Peire e andiamo a visitare 2 aree sosta. Noi quando siamo di strada ci piace, comunque vedere e conoscere anche altri posti dove si può sostare col camper e, ve le faremo vedere, le condivideremo nel prossimo video.